al cor gentil rempaira sempre amore l'amore rimpatria rempaira sempre nel cuore nobile come l'ausello in selva la verdura come l'uccello si ritira nel bosco tra il fogliame ne fe amor antiche gentil core ne gentil core antica amor natura la natura non creò ne fe amore prima del cuore gentile nel cuore gentile prima di amore cadesso con fu il sole si tosto lo splendore fu lucente ne fu davanti il sole perché non appena cadesso ci fu il sole la luce immediatamente si tosto brillò e non fu creata prima del sole e prende amore in gentilezza al oco così propriamente come calore in clarità di fuoco e amore prende posto nella gentilezza e prende amore in gentilezza al oco così naturalmente così propriamente come il calore nella lucentezza di un fuoco in clarità di fuoco